Viviamo in un mondo in cui giudicare è uno sport di massa. Veniamo giudicati per il colore della pelle, per le idee, per la sessualità e perfino per il modo di vestire. Molte volte non ci rendiamo conto che essere giudicati può far male veramente ad una persona. Basta pensare a tutti quei ragazzini che si suicidano perché vengono presi in giro per la loro omosessualità o alle persone che vengono prese a botte solo perché hanno la pelle nera. Mi piacerebbe domani svegliarmi in un mondo in cui sul dizionario il verbo giudicare non esiste, in cui ognuno è libero di essere quello che vuole e nessuno viene preso in giro per il suo modo di fare. Voglio vivere in un mondo in cui la parola diversa è un pregio e non un difetto. Voglio vivere in un mondo che ti condanna per i reati che fai e non per il tuo modo di essere. Voglio vivere in un mondo in cui tutti possano tranquillamente sognare e fare quello che vogliono senza aver la paura di avere un dito puntato contro. Voglio un mondo pieno di colori perché il mondo è bianco e nero, lo lascio, a chi non sa sognare e spreca il suo tempo a giudicare.